13 punti c'è la differenza se l'ho scordato ad accendere l'auto si l'ho scordato ad accendere l'auto si l'ho scordato la differenza si è scatto si è scato si è scatto il piacere si è scatto si è scatto se l'ho scelta si si era che si si Sì, è un mese e mezzo che lavorano vegani. Sì, è un mese e mezzo che lavorano. Sì, è un mese e mezzo che lavorano. Sì, è un mese e mezzo che lavorano. Sì, è un mese e mezzo. Sì, è un mese. Sì, è un mese e mezzo. Sì, è un mese e mezzo che lavorano. Sì, è un mese e mezzo che lavorano. Sì.